Miller tornò da sua moglie e ambedue si recarono trionfanti dal padre di lei, ma Bash non trovò affatto strano che Duveen gli avesse chiesto $275.000 per un quadro pagato $50.000. Miller andò allora da Duveen, il quale in via amichevole ridusse il prezzo a $115.000, 71.875.000 lire dell'epoca. Era tutto ciò che poteva fare, dichiarò Duveen, perché aveva sostenuto spese ingenti per procurarsi il quadro. Miller tornò dal suocero, riferendogli il fatto, quale lampante riprova che Duveen faceva pagare i propri servigi a peso d'oro. Date le circostanze, non sono dello stesso parere, ribatté Bash imperturbabile. Miller domandò quali fossero le circostanze. Allora Bash si arrese e confessò. Anni prima egli aveva concluso un patto segreto con Duveen, secondo cui se Duveen gli avesse offerto un quadro eccezionale, egli gli avrebbe assicurato un guadagno del 100%. Se si teneva conto delle spese sostenute da Duveen per procurarsi la ragazza in rosso, il prezzo da lui chiesto in origine era onesto. Miller esplose. Ma perché hai concluso un patto simile? Bash diede allora una spiegazione che dovrebbe certamente avere il primo posto negli annali della modestia. Stammi a sentire, Gilbert, disse. Duveen ha per clienti gli uomini più facoltosi del mondo. Forse voleva dire facoltosi. Manon, per esempio. Perché dovrebbe dare un quadro di prim'ordine a me quando lo può dare a un grande finanziere come Manon? Un grosso uomo d'affari americano, Albert D. Lasker, fece un'acuta osservazione a proposito dei propri esordi, quale compratore di quadri. Poiché era un collezionista novizio, spiegò con una modestia non molto dissimile da quella di Bash, prevedevo di dover pagare i prezzi più alti per procurarmi qualche capolavoro. Quello che non mi aspettavo e che dovevo scoprire era che avrei dovuto pagare un forte premio per il privilegio di pagare i prezzi più alti. Spesso Duveen allargiva la propria scienza a persone che non stimava molto. Una di queste, secondo lui, era John R. Thompson di Chicago, proprietario di una nota catena di ristoranti. Thompson aveva principiato a fare qualche acquisto da un mercante d'arte di Chicago e via via che la sua catena di ristoranti si sviluppava, cresceva anche la sua fame di quadri. Venne perciò il momento in cui il mercante, capito al cuoco, venne perciò il momento in cui il mercante intuì che se avesse cercato di tenere Thompson tutto per sé, avrebbe perduto un cliente prezioso. Andò allora a New York e informò Duveen di avere un cliente con molti quattrini, maturo per cose più importanti. Duveen accettò di dare udienza al proprietario dei ristoranti e di corrispondere al mercante una percentuale su tutte le vendite. Però non si deve scandalizzare dei miei metodi, lo avvertì. Poco tempo dopo, accompagnato dal mercante di Chicago, fece la sua comparsa Thompson, un uomo minuto, con la bombetta in capo. Duveen li fece attendere per un'ora. Finalmente i due furono ammessi alla sua presenza. Duveen era animato e brillante. So che lei possiede dei ristoranti, cominciò. Qualcosa sul tipo dei Lion in Inghilterra. E aggiunse che lui era un entusiasta dei Lion.
e che se i ristoranti a catena di Thompson erano di quel genere, avevano anch'essi la sua approvazione. Si dilungò sull'importanza dei servizi resi alla società da coloro che offrivano buoni pasti a prezzi popolari e si interessò all'organizzazione dei ristoranti di Thompson e ai problemi del refrigeramento. La gestione di un ristorante, a quanto pareva, era la cosa che più interessava Duvet. Senta, lo interruppe a un tratto Thompson, non potendo più reggere la tensione. Non ho fatto questo viaggio fino a New York per discutere con lei dei miei affari. Sono venuto perché mi interessano i quadri. Oh, i quadri! Esclamò Duven, come se le avessero richiamato alla memoria una cosa del tutto dimenticata. Già, i quadri. Ebbene, se le interessano i quadri... Se le interessano i quadri, venga su con me e gliene farò vedere qualcuno. L'ascensore li portò nel santuario dei piani alti. Duven attraversò velocemente una stanza dagli spessi tappeti in penombra, dove si trovavano 6 antichi maestri appoggiati sui cavalletti. Nella sua scia Thompson era quasi uscito dalla stanza quando, come la moglie di Lot, si voltò a guardare. Indugiò e dalle macchie confuse dei 6 dipinti ricevette un'impressione di cose infinitamente desiderabili. Richiamò Duven e gli disse: «Qui ci sono dei quadri, cosa sono?» Duven lo prese sotto braccio. «Caro signor Thompson», disse con voce soave, «in questa stanza non c'è nulla che la possa interessare». «Perché no?» ribatté il nuovo discepolo. «Certo che mi interessano. Che cosa farai qui se non mi interessassero?» «A dire il vero, caro amico, questi quadri li ho messi da parte per uno dei miei migliori clienti», rispose Duven. «Lo interesseranno molto di più di quel che forse potrebbero interessare a lei». Thompson protestò. «Perché crede che non mi interessino?» Insisté. Deve sapere, Sir Joseph, che possiedo alcuni quadri piuttosto buoni. Non ne dubito, ribatté suavemente Duven. Se vorrà seguirmi, sono sicuro di poter accrescere la sua collezione. E se mi è lecito dirlo, di migliorarla, ma non con questi. Lei è un uomo occupatissimo e non voglio fare perdere tempo. Non con questi.